Il buio, il buio, il buio, il buio La luce, la luce, la luce Negno, vamos Mi metto in ridicolo, giucciatelo Andiamo, campioni, campioni, campioni Lascio la coppa a casa e godo Vincere così fa godere ancora di più Fa godere ancora di più Impazzisco, Alexis titular Alexis titular Il nino maraviglia Che graffia, graffia, graffia Succate anche i vinalisti Tanto che cazzo ce ne frega Che cazzo ce ne frega Godiamo Forza Inter Sempre Vedete questo, ce l'abbiamo noi Questo qua dietro Questo, questo qua, ce l'abbiamo noi Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Forza Inter Succa Vamos Forza Inter